8 luglio 44, anno 22 dell'era fascista. Mia piccola cara, sono triste e nella tristezza ho trovato conforto nel rileggere alcune tue lettere. So che tu non vuoi che io sia triste, ma io non posso nascondere a te questa mia tristezza, perché forse sei tu la causa. Non fraintendermi, non te ne faccio una colpa. La colpa è del destino, che ci sono pure grato per avermi messo nel cammino una ragazza tanto bella e soprattutto tanto cara, ma ingiusto perché mi tiene lontano da te. Non so nemmeno io se ci dovevo essere grato, ma certo, quando penso a te, alla gioia di averti un giorno mia, mi fa impazzire di contentezza, ma questa contentezza svanisce presto, perché subito mi domando se è proprio vero che tu mi vuoi bene. Non è un sogno? Dimmelo tu, posso sperare tranquillamente ad essere corrisposto a questo amore? Non sorridere e non rispondermi con troppa leggerezza. Non sono più un bambino, il primo amore. Sono all'ultimo amore, il tuo. Mi sei apparsa in circostanze molto strane, in un periodo molto difficile e terribile, se non per te, per me. Nel mondo c'è la guerra, la quale non guarda in faccia nessuno. Io sono preso nel vortice di essa, mentre tu invece sei lasciata da parte. Tu sei come un fiore dentro una veranda, perché non venga sciupato. Mentre io invece vengo sbattuto da una parte all'altra, provando tutte le sofferenze immaginabili o abbruttendomi con le sue leggi. Qui, se non mi sorregge il tuo amore, le tue parole, portando adesso pace, tranquillità, gioia di vivere. Le tue lettere vorrei fossero continue, come una macchina che non si ferma mai, perché fermandosi essa, ferma i miei pensieri rivolti a te e ritorna la tristezza. Non siamo mai contenti. Vorressimo che il mondo fosse fatto tutto di gioia, mentre purtroppo nel suo cammino c'è spina. Guarda il nostro caso. Si potrebbe essere felici ed amarsi senza che nessuno ce lo vietasse. E invece niente di tutto questo. Dobbiamo solamente accontentarci di trovare conforto sulle lettere, su parole scritte nella carta. Fa solo che non debba un giorno mai pentirmi di averti amata. Molti pensieri cari. Caramente ti saluto, Antonio.